pastorella di Lavarone ha 37 pecore e non ne ha mai perduta una. Pecore espertissime, sapienti, che ritroverebbero bendate la strada dell'ovile. Ma intorno ad una pecora perduta, anche se immaginaria, si può costruire un piccolo dramma, simulare l'ansietà, la ricerca, giustificare il primo piano dello sguardo intento che spazia con panoramica soggettiva sul ridente altipiano di Lavarone. Per i sentieri del bosco segreto e odoroso di resina, la ragazza persegue la sua finta favola che si riveste automaticamente nel suo spirito dei colori delle leggende alpine. Il tonfo delle asce è un primo richiamo alle sue speranze, ma i boscaioli, la pecorella smarrita, non l'hanno vista. Sfido, non esiste. Intanto gli abeti cadono con tragica maestà, rovinano di schianto fra i cespugli. Non è qui la tua pista immaginaria. Forse è dove le acque del ruscello gorgogliano limpide e fredde fra il muschio e la felce, la fragola e i mirtilli, ma i sassi e le erbe del greto non conservano le orme leggere dell'agnella. E a un tratto, seguendo la pastora per la valletta, ci troviamo anche noi quasi presi dalla finzione. Il fervore della ragazza nel costruire il suo gioco, la convinzione che anima la sua recita rudimentale, imbastita così fra cielo e prati per la forza di chissà quale ingenuo miraggio, o forse soltanto per un'inconscia ed eterna vanità di donna, hanno una semplice suggestione umana a cui è difficile sottrarsi.